ciao a tutti amici di sweet mannesa questo è un anteprima perché io e il mio amico john luca siamo in un altro garden questa volta però te rontola dove ci sono tutte piantine grasse e tutto l'allestimento per il natale vero gianno tutto l'allestimento per natale noi siamo qui in anteprima perché domenica siamo qui a cantare quindi farò uno sweet home un po speciale tra musica e il mio canale quindi un divertimento e una cosa carina da vedere ora facciamo solamente poche riprese ma tanto per quando andrà in onda ci sarà già stata l'inaugurazione del giardino di primavera è tutto bellissimo pieno di angeli pieno di alberelli luci fantastico poi magari vi mettiamo un paio di canzoni belline e niente un bacio da misi al lupo un paio di canzoni belline e niente un paio di canzoni belline e niente un paio di canzoni ciao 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 sono tutti in fermento io mangio i taralli e lì c'è il mio amore dove è? mio amore artistico eh siamo qui e domenica ci accenderanno la stufa toglieranno tutti gli strisconi e potremo guardare tutto volendo possiamo guardare anche stasera ma stasera la prendiamo così così sarà più bella la sorpresa domenica arriviamo montiamo i nostri strumenti facciamo una prova, ci cambiamo perché dobbiamo essere perfetti e staremo qua fino alle 10 di sera un'inaugurazione bellissima e spero ci sia un sacco di gente intanto noi passiamo la linea ci vediamo domenica, ciao ragazzi ciao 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 Allora E siamo pronti Per ce l'è nataliziale E siamo pronti Guarda lì Che eleganza Guarda il piede Su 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 Guarda lei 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 100.000 in uno stadio Una sera così strana e profonda Che notizia anche la raga Anzi, la manda è inondata L'antrella, la sua carina è in sola L'ora, la mia ragione, tu mi confondi Mi senti, senti il cuore di una nave Sulle ombre Sulle ombre, la città La piaccia di rinuncente ne va E c'è se ne va Anche senza corrente camminerà Ma questa sera non ancora Per sorprendere sulle case e sovrumile le scuola C'è se ne va E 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 c'è se ne ve Seńczento totale luci e lampioni La gente corre a casa Ate alla televisione E... Ero un pensiero Che passa Forse la vita non è stata tutta persa, forse qualcosa si è salvato, forse davvero non è stato poi tutto sbagliato, forse tu sono così. Forse, ma forse, ma sì. Oh tanto, guarda, guarda. Oh dolce, dolce. E di te, ti è meglio, no? Si chiama Wendy. Come si chiama? Wendy. Wendy. Non chiamarlo. Come si chiama? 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 No, niente, due gnomis! Quando mi innamoro, io do tutto il bene a chi è innamorato di me e non c'è nessuno che a me mi può cambiare, che mi può staccare da lei. Quando mi innamoro, io do tutto il bene a chi è innamorato di me e non c'è nessuno che a me mi può cambiare, che a me mi può staccare da lei. Allora, ancora la serata non è finita, ma siamo agli sguocci. Ragazzi, se il video vi è piaciuto lasciatemi un like, iscrivetevi al canale e azionate la campanella! Buon Natale! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti